Dolci ire, dolci sdegni e dolci pagi, Dolce mal, dolce affanno e dolce peso, Dolce parlare e dolcemente inteso, Or di dolce ora, or pien di dolci faci, Alma non di lagnar, ma soffri e taci, E tempra il dolce amaro che ne ha offeso, Col dolce onor che da mar quell'ha preso, A cui io dissi, tu sola mi piaci. Will you still be my friend? My face to the sea and my back to the land. If you can't come with me, I'll understand. If you can't come with me, I'll understand.